Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Glorioso San Pancrazio! Per quell'amore che portaste a Gesù! Ottenetemi, vi prego! Purché non sia di ostacolo alla mia salute eterna! La grazia che ora vi domando! Ma dè! Ottenetemi anzitutto il perdono dei miei peccati! Gli aiuti per vivere una vita cristiana! E così giungere un giorno a godere con voi in cielo, le dolcezze di Dio! Così sia! Padre nostro che sei nei cieli! Si è santificato il tuo nome! Venga il tuo regno! Sia fatta la tua volontà! Come in cielo così in terra! Dacci oggi il nostro pane quotidiano! Rimetti a noi i nostri debiti! Come noi li rimettiamo ai nostri debitori! E non ci indurre in tentazione! Ma liberaci dal male! Amen! Ave, o Maria, piena di grazia! Il Signore è con te! Tu sei benedetta fra le donne! E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù! Santa Maria, Madre di Dio! Prega per noi peccatori! Adesso e nell'ora della nostra morte! Amen! Gloria al Padre! Al Figlio! E allo Spirito Santo! Come era nel principio! Ora e sempre! Nei secoli dei secoli! Amen! San Pancrazio! Pregate per noi!